L'amore, siamo arrivati a San Bart, con quella bella Rieta Salmastra. Mi sentirà subito il tuo mandrellone. Germano, ma che ci fai tu qui a Los Angeles? Carlo, me devi tenere il gioco con la mia famiglia. Ma non so, morto. Ma quale rimorchiare? Mi devo sposare. Scusa, ma quando sono sparito, come potevo sapere che tu fossi... Carlo, io ero incinta di sette mesi. Veramente? Ma che mi dici? Ma proprio non ti riesce di chiamarmi papà. Aliprando, io ti voglio bene. Ma papà è difficile. E invece aliprando è facile. Ma pistolina, Odaro, ma che ci fai? Ma molla, sempre a scherzare con queste mani. Portami subito a letto. Così, d'amblè. Che vuol dire che non lo sai? Sei stata a letto una notte con un estraneo e non sai se ci ha fatto sesso. Ma che te sei innamorato? Oh, l'amico mio qua, sei innamorato? Oddio, è lui. Amore, vorrei presentarti una persona. Sa cosa diceva mio nonno? Marchese del Casso, eroe della Prima Guerra Mondiale. Aliprando! Ma che era fru, francese. Ma come, non ti ricordi niente? Cosa devo ricordarmi? Era ubriaca e poi non è successo niente. Non scherziamo, eh? Abbiamo fatto anche la pentolaccia, l'altalena messicana e il sifone ribaltato. Se si tratta di aiutare le brosi ciechi, le brosi ciechi, pure. E che è questo? Angolano stretto o... Ma vedi, è una squanozione. Fico sto natuaggio, ma te ne eri missionario. L'aico. Ah, quindi voi lo potete... Solo la missionaria, classico. La donna sotto e l'uomo sopra. Chi ti ha baciato? Ma chi mi ha baciato? Chi ti ha baciato? È rossetto sul colletto. E i fiumi, i pochi d'artificio. E qui c'è qualcuno che mi sta a mettere in mezzo e io so anche chi è. E Marcello, vai via, via. Ma se uno gli piace una, che stacca uno più grande di lei, più ricco e più bello, ma che deve fare? E se la deve pigliando il culo, tesoro. E se la deve pigliando il culo, tesoro.